Siamo al 1971, le canzoni d'amore mettono in musica i momenti più felici o quelli più dolorosi. Questo capolavoro composto nel 1966 da Tony Rennis, ciao Tony! Ci racconta invece le meravigliose contraddizioni contenute in ogni grande storia d'amore. A renderlo memorabile nel 1971 è Mina. A farcelo ritrovare oggi il duetto di Memo Remigi e Rita Forte, grande, grande, grande dal vivo a Bella Ma. Con te dovrò combattere, non ti si può pigliare come sei. I tuoi difetti sono talmente tanti che nemmeno tu li sai. Sei peggio di un bambino capriccioso, la vuoi sempre vinta tu. Sei l'uomo più egoista e prepotente che abbia conosciuto mai. Ma c'è di buono che al momento giusto tu sai diventare un altro. E in un attimo tu sei grande, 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 le mie pene non me le ricordo più. Vai Memo! Non vedo tutti quanti i miei amici, sono tranquilli più di me. Non devono discutere ogni cosa come tu fai fare a me. ricevono la solita cravatta per il loro compleanno. Dicono sempre di sì, non hanno mai problemi e sono convinti che la vita è tutta lì. e poi ti amo, poi ti amo, poi ti odio e poi ti amo. e poi ti odio e poi ti odio e poi ti odio e poi ti odio. Non lasciarmi mai più Sei grande, grande, grande come te Sei grande solamente tu Chiediamo scusa a Mina All'amico Don Renis e all'amico Alberto Testa che ci sta seguendo dal cielo. Scusami Tony Allora Memo Allora